ma va a cagare dai che culo bro non è male sta combo però non ho una start buona da secoli bro grazie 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 che palla è sta roba manina oppo dimmi che va a faccia impazzisco se va a faccia dimmi che va a faccia non vuoi che va a faccia bro no è pazzo se va a faccia è pazzo bro ok questa stava pensando se va a faccia what non so se vuoi fare tipo lei questa ci sta qua perché va a 5-5 posso fare questo questo ok ha cambiato quando l'hai detto dici che merda aspetta un attimo che c'è mio zio Shaggy sul beat bro fantastic c'è mio zio Shaggy sul pezzo bro aspetta un attimo un attimo che ok Tiro rapido E' interessante Sono danni Lo prendo Non avevo più un clickshot Peo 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 Ma va a cagare dai Che culo bro Madonna ho perso così non ci credo Dai Come glielo spacco questo Prima di Dai vabbè ma perso così Ma dai C'è qualcosa che mi può far fare un danno là No Dai che cazzo Però ho perso così Dio cane non ci credo bro Dai Merda che palle Perder così Porca madonna Però Madonna che palle Rega Dio No No way No way Vabbè ho perso cazzo C'è Ma vaffanculo dai Anche il pezzo peggiore Ma d'altro Madonna puttana Che culo rotto questo Porco dio Cioè Embarrassing Luck di Opponent As well Verso così Assurdo Che sfiga Cazzo Mi emota pure Fa bene Emotarmi Bro ma Sculazzo C'è anche Emoterei Mi facessi Quel pezzo Che rogna Però Perder così Aveva vinta Sta partita Puttana Utos E' uno stronzo Però Che cazzo Mi codi Porco dio Brutto Maiale Brutto Maiale Di un Utos Del cazzo Utos Maiale Dove Cazzo Sei In chat Qua Che Brutto Porco Che hai Utos Diocando Possibè Il ban Vecchio Ai suoi che fanno apposta Codarmi Dai Comunque da rog su Ora chiaramente Becco solo rog Mi sa che Il nostro Il nostro Sogno E' finito Qua Utos Lo so che c'è Il Madonna Che Che Nazzo Se c'è La spelda1 Che gli evoca I 3-3 Da sotto Al deck E' imbarassing Quanto abbia Grollato Sto Animale Di Utos C'è pure La spelda1 Gone Fishing Assurdo Almeno I mean Perdo Steel Ma Giscorso Una sinistra Delle heroic Brawl Cioè Non è che Ho giocato 76 ore L'ho giocato Tutto il tempo Che ho streamato Non è che Ho fatto Tipo 6000 game Ho perso Quella che Era 11-3 Perché Era one-off L'ultimo game Merda Ho perso Il turno Dopo Che ruono Il rosic Lì c'è stato Ammetto Lì ammetto Che c'è stato Il rosic Se non c'è lì Che rogo che c'è troppe cose forti L'arma la vorrei usare Dopo che Qua hai vinto sempre Sì certo Basta che faccia La sfida De due Discovera il murlock Quello là Come mi ha fatto Il tipo di prima E concedo Quindi non hai Eh, qua l'ascolata, chiaramente. Trova Prepo Shadow Step Dive, mi raccomando, as well. Veramente? Cioè, che cazzo è? No, ma che culo, veramente. Non ci sto credendo. Cioè, questa roba è allucinante, bro. Hai sempre vinto, certo, Faligname, vedi? Sicuramente hai sempre vinto, no? Credici. Sì, sì, hai sempre vinto, vero, Faligname? Certo. Eh, sì, hai sempre vinto, no? Mi assicurava Faligname. Certo. Certo. No, Pietro, ci ho visto qualcosa, ma non sono andato a informarmi. Saranno perché il Faligname di Nazareth mi assicurava che avessi vinto al 100%. Quando Rogue fa spessissimo sta roba in realtà, però va bene. Questo è quanto ne capisce il Faligname di Airsten. In breve. Non è neanche chissà che sculata, bro. Cioè, Rogue fa sta roba, non è una roba così unlikely. Grazie. this third one. Non vinco mai da sto spot No way che vinco qua No way che vinco Rogue troppo forte Comunque fortissimo rogue Ma poi ne voglio fare un'altra con rogue Ma non vinco mai bro C'è anche scab dopo Cioè capisci Qua pesca alla 3-3 All'altra 3 in stealth Strano perché appunto il falegname mi assicurava che Fossi messo bene Hunter fa troppe poche robe Sgrave Prossima run gioco rogue anch'io dai Non mi va di giocare altra merda Cioè troppo forte rogue dai Giocarlo schifo quando posso giocare in nuts Cioè No senso Tutto molto bello Se non fosse che tanto mamma arriva scab nel culo Quindi perdo No Pala non apre rogue Mai nella vita Perché Scab Scab GG qua Questa è la probabilmente scab Una di quelli Ma bro Rogue te l'aveva scammato qualcosa Rogue gioca quelle carte per far quegli scam Cioè non è una roba Cioè capisci qual è il discorso? Quelle carte li sono giocate appositamente Però qua ho perso Chiaramente Cioè Sono carte che giochi per trovare roba sgrava In quegli spot Altrimenti non giocheresti Quella roba Come dire Cioè Sono morto Non sta snipando Cioè sto game qua Lo vinci Ho giocato bene Comunque scab fortissimo Porca troia Wow però Questo Questo Ah beh ci sta sarà Avrà tipo Cosa Qua poteva aver liteli in realtà Se non Nulla 6-2 Eh mi sa che facciamo 6-3 Con Hunter Rega Non farò più di 6-3 Non è gran crime Il sogno è durato abbastanza Peccato perché quando eravamo 6-0 Ho detto dai Dovremmo beccare Paladin Ho fatto 10-3 Ho fatto 10 però stamattina con Rogue Plastic Quindi ho Sì però Ora becco solo Rogue Cioè Boh A parte che questo Ah questo qua è Bomb Rogue Mi sa È Bomb Rogue Opponent Un segno di differenza Ti fa onore Eh vabbè però se mi volete colare Nelle Rogue Brawl Vincete E dopo mi giftate una sub Lo potete fare anche tutti A me sta bene come roba Ve lo dico Non mi offendo se lo fate Rega eh Ah quest Merda potrei provarne a fare uno di quest Rogue Cazzo Sai che ci sta a farne uno di quest Rogue Trebbe kinda essere the nuts Sai che ci sta a pullarne uno di quest Rogue Merda il nuts Dopo me ne caccio una di quest Rogue I swear Sì vabbè però che Culo Cristo Grazie Uthos Grazie Uthos Se ti va dopo di ricodarmi Ti faccio vincere again Ti faccio vincere E gift in altra salsia ci può stare Come roba Lo dicevo poco fa Se lo volete fare A me sta bene Quante wins stai? A parte gli scherzi Quante wins stai? Dopo mi sa che ne provo una faruna di quest Rogue 7-2 stai Buono buono Ma che palle sta roba vecchia Poteva rimuovere uno di queste Non l'ha fatto però Magari FK un attimo Jamba Buongiorno Soci Comunque bel top deck Questa Almeno dopo c'è Lui in curva Però mi mette il cesso in fondo Cazzo Qua mi serve l'arma Un po' un bidone sto hunter In realtà Finché tira Vabbè Qua mi può rimuovere due pezzi Addirittura Il nut sta roba per lui Se non ha altro però L'arma è OP Sfak Forte l'arma Merda l'arma è OP C'è caso che la vinciamo Com'è se faccio 12-2 ora Immagina vecchia I'm grinding the most Sto facendo 12-2 il nut Totale Inside of my head Sì qua deve scolare Tipo quello che mi rimbalzi il minion Sì qua quello che mi rimbalzi il minion È una rogna Porco Dio Non ho scolato È l'unico che lo salvo Ok Questo è GG È già lì talora 7-2 Stiamo calmi Per la merda Vabbè Odeon BAM Con tanto diamante Incredibile Pazzesco bro Così Rex ha rincazzato Oh cioè Il Mahatma Gandhi Quel buffone di Gandhi Cazzo Quell'egocentrico di Gandhi Che cazzo mi manca la spell buona bro Fuck Ma è Pirate lui? Sì Oh bella questa però Merda il tender Merda bro Attenzione eh Attenzione perché la mano c'è La mano c'è bro eh La mano c'è essenziale Codesta Pazzesca bro È una canotta My protein Onestissima bro Che rappresenta Qualità Fuck vecchio L'avessi fiscato un turno prima Sta roba però Meglio far lui Qua Mi piace più fare così Non faccio questo Una nugget Si vede Vedi che Le uscite a round 1 Ma bro Perché volevo giocare La rock brawl Questa è forte Cazzo Quella che mi serviva Può far lei Più lei Sembra buono Giocata d'astuzia Qua Come il mio amico Matteo Marchese Mi ha insegnato bro Bro Cazzo gioca sta carta Non si giocava mica Imparator Questa Almeno l'ultima volta Che ho visto Cambiate il meta bro Ma gioca brawl Non penso Cioè È una versione control Con la quest Merda No ok Salute Viandante 8-2 Occio Merda Il The Dream Bro Il The Dream La scambio è questa T1 La tengo Palle Perdo qua Allnazza l'arma Dai Che coglioni Sì vabbè Gigi dai C'è questo Più quell'altro Che Va bene Non vinco mai Che palle C'è quello con Dredge pure Che mano Chiaramente Perché Itali Rush Cazzo gioca Questo Cos'è sta roba Grazie Grazie socio Gentilissimo Cazzo Sei il capo Sei il capo Del game Grazie Atan Per i 12 Per l'anno Merda Un anno Socio Che cazzo È sta roba Dai Che palle Merda Ma che mano Porco dio Questo C'è V lost Abbiamo perso 8-2 8-3 Cioè va più che bene Per sta deck Dai Non mi posso lamentare 8-3 con questa No way Che posso vincere Questo spot Che mano Che ho visto Questo tipo No way Non posso far niente Tavish di top deck Magari può aiutare Ma che mano è Cioè bro Cos'è sta roba Brassing Questo è figo Era l'unica card Questa che poteva Farsi Cioè Cioè Ma vuoi che vinco Dopo c'è lui Ma Diciamo che 8-3 con Hunter Lo accettiamo Bro Non me ne posso Lamentare di 8-3 con Hunter No Beast Druid Non mi va Potrei provare Druid Ma non il Beast Se lo provo Ma vecchio Madonna Ma che Sta roba Oddio Holy shit Wait Merda Buona sta roba Ciaccare le suele In mano Questo Perdo Still Lo so che ha fatto 12-2 Ma c'è anche gente Che ha fatto 12-2 Con mazzi No sense Cioè Non significa Che se uno ci fa 12-2 Sia necessariamente Buono O comunque Chissà che Posso rivocare Crash Giocare a cani Oppure tiro lui La play potrebbe essere Prender lui Che è un 50-50 Potrebbe essere Lui Secondo me Meglio lei Di Crash Questa Figo Secondo me Potrebbe avere Variant Quello là Prendo servitore Qua Chiaramente Merda Occio Perché Occio Eh Occio Perché Bro Ti What Questo Se lo batto Lo vado anche Perché mi hai mutato Se lo batto Questo lo vado Questo si piglia Lad Se lo batto Full face No space Il bene che si fa cari E questo Rievoca i 3-1 Il nuts Ce l'ha Ce l'ha C'è la varian L'ho letta Prima che c'è Che c'è la varian L'ho letta Però non gli basta Per vincere Ok Cioè I 3-1 Si rievocano Bro Il nuts Ho bisogno Comunque Non faccio 5-4 Mi sa Rega Qua Comunque Farci così Sabah Fassamura One-off A questi però Si rievocano Bro Adesso questo lo vado Adesso questo lo vado Bro Lo devo andare Pensavo ad averla vinta Bro Pensavo ad averla vinta Adesso questo lo vado Per forza Oh non è med Non è med La tengo questa Perché senza Una naga in Irle Poi è un bidone Sta roba Questa si tiene Drop a 4 bestie No non ce l'ho Non devo Non devo Non devo Non devo Non devo Non devo Ok Vai Fa le ghiame Basta Basta Fa le ghiame Basta Fa le ghiame Ok Dai basta Eh Non so Non so Non so Se tenere questo Cazzo Questo A 2 Ci sta C'è E non te l'ho Eh Eh Se qua mi dà Un naga Per sbaglio Pretty good Ok Questo Cioè Non è quello O uno Ma è stile Però Se è rogue È rogue Lui Right Che palle Però Ogni rogue Mi sta facendo Sta roba Ora Porco dio Forte Forte lei Intlu C'è la spell Da 1 Però Muoio Sempre Porco dio Dai Illegale Sta roba Di ocane Che culo Porca Madonna Fortissimo Rogue Cazzo Però Non è Schilati Che rogue Sta roba La fa Spessissimo Cioè Comunque Dopo se lui Muoverci via Lui Che lo fa La best Direttamente Lui No it Che rie Eu Mi Noi TI Chi Mi non so se fare orso, potrei fare questo perché questo qua è buono per rievocare anche no, ci sto a fare se orso è meglio eh, evoca una bestia dal tuo mazzo probabilmente è meglio di orso no ma dopo c'è lui? che cazzo? si spinge, guarda ok, non l'ha fatto con prep quindi non può fare il murloc come le under faccia perché che cazzo di culo porco dio però vabbè c'è questo ma full face merda serviamo a 10 win costa roba, grazie tommy del prime mamma di incredibile, attenzione, il beast hunter degli dei bro, incredibile il nazi, il nazi, il sogno, il sogno, il sogno, il sogno, incredibile il sogno, incredibile grazie socio del prime, comunque gentilissimo cazzo allora, quello lì delle naga la tengo ci sta, si trova una naga che managgia di merda stavolta brodi si, sarà un altro log i guess ah fuck non è naga sto match up è bad però non bene sta roba madonna che schifo devo squinare armi mi sa ho come l'impressione che l'opponente stia crollando un po' f guys qua big f qua big f sto game raga seggi so bad so bad so bad grazie a tutti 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 eh porco dio c'è dubito che il The Dream sia ancora un po' forte sta roba dai non ci credo però che è uscito lui veramente dio c'è anche sfiga vecchio dai no way ho perso fuck GG GG ci fermiamo a 10-3 però è un 10-3 fatto col cuore questa perché gioca la spela 3 che senso c'è faccio questo meglio è andato tutto storto sto game che palle c'era il Dream però sì vabbè che cazzo è sta roba madonna che grollate oddio c'è va bene buonesi Grazie a tutti